Piancastagnaio si è conclusa la presentazione di un palio particolare, un palio non corso che rimarrà all'interno della sala comunale. Siamo con Roberta Sancascena, assessore alla cultura del comune di Piancastagnaio. Allora, una serata, io la chiamerei speciale, perché ci sono tanti motivi per cui da dire su questa serata. Partiamo dall'atmosfera, assessore. L'atmosfera è stata meravigliosa perché già siamo partiti da sotto il comune come sempre con questo suono dei tamburi, il rullo dei tamburi, le bandiere, e quindi io le dico francamente che ho percepito l'emozione del palio che ormai manca da 2 anni e mezzo, e questa è stata l'occasione per dimostrare a tutti che la pandemia non ha abbandonato lo spirito pariesco. Oggi pomeriggio c'era tanta gente a vedere il palio di Patrizia Almonti. Patrizia Almonti è un'artista molto, come ho detto nel discorso, un'artista raffinata, un'artista anche molto modesta, che però si è data al nostro paese, sempre disponibile a aiutare e a lasciarci questi regali meravigliosi. Questo palio particolare, che tra l'altro non era già neanche più cencio oggi perché era inquadrettato, e quindi Patrizia ce l'ha proprio preparato per portarlo in sala consiliare, dove diventerà un cimelio importante nella vita del nostro comune. Abbiamo anche detto stasera che l'Almonti sta già mettendo mano al palio del 2022, quindi il 10 d'agosto saremo di nuovo qui con le stesse modalità e sveleremo il palio, che questa volta per fortuna arriverà all'interno delle contrade e sarà conservato all'interno delle sedi delle contrade.